Eeeh, damma cuverta che c'è cangarena, mamma cuverta che c'è cangarena, chi cangarena. Cangarena che ti trassa dentro la bossa, a fine c'è sembra aperta che ti abbuffa. Eh, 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 fa freddo la vera, moglie. Eh, fa un freddo che si muora. Eh, eh, se stanno finisciendo pure il ligno, ma è rimasta una piccola di braccia. Eh, va, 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 scena sotto e prende due ligno, va. Eh, è sempre io, ti sembra giustamente che è sempre io. Eh, va, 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 romperà la ricerca. Eh, c'è il luciaccio. Eh, chietta c'è sale. Eh, c'è sale? Ma io devo scendere, c'ho sale, sale o scende? Ah, c'è il sale, lo sape che era la cucina, chietta, poi sale, scende e fa quello che bua, capito? Beh, e salutiamo gli amici di Facebook. Eh, amici belli di Facebook, sono Carminella Scacciata che vi vuole un mondo di bene. Eh, nonno Ciccio, che c'ha piccio. Eh, nonno Ciccio.